Giovanni Ambrosio della sezione del Bellamare. Buongiorno a tutti cari compagni e amici. Sono un bandite dove i tedeschi mettevano i cartelli Attum bandite, sono uno di quelli dei capi periferici di Centocelle. Allora, cari compagni e compagni, abbiamo visto l'ottima manifestazione fatta al Teatro Brancaccio. Hanno parlato dal nostro presidente alla Camusso della grande CGIL. Quando gli oratori hanno finito di parlare, mi sono avvicinato al palco per prendere la parola e mi fu risposto: non si può, la manifestazione è finita. E no, non ci siamo. Quello che hanno detto gli oratori, con tutto il rispetto che ho per loro, lo sappiamo già tutti. Dobbiamo far applicare la legge 645, il comma 4, che vieta la moria del fascismo con la reclusione. Sfilano per le nostre città, Roma in testa, sigle fasciste, Casaponte, Alba Dorata ed altre. Noi dobbiamo sopportare questo? Dopo aver avuto oltre 80.000 caduti per la libertà, bisogna andare a parlare con il ministro degli interni, il nuovo che sarà. Abbiamo visto, tornando indietro, Achille Occhetto sfasciare un grande partito, quello comunista per me, con la svolta della Polonina, fondando un partito chiamato Partito Democratico di Sinistra. Poi ha tolto la parola sinistra, che finendo in mano a un certo Renzi si è andato a unire nel nuovo centrodestra di Alfano. E no, noi certe buffonate non le accettiamo. Poi grazie a Dio che è sparito, finendo così di fare altre cazzate. In quanto a quel Renzi, non si è deciso di fare una legge a favore delle donne, che per me sono tutte come fiori. Altro argomento, dobbiamo contattare il presidente Mattarella per far battere quella schifosa colonna che deturpa il Foro Italico con la scritta Mussolini Dus. Eppure D'Alema, ex compagno fasullo, è stato 2 anni al governo fregandosene altamente. Ho sempre detto di fare una manifestazione nazionale di strada, chiamando a raccolta tutti qui a Roma, l'ANED, l'ANFI, la comunità ebraica, studenti, lavoratori, operai, eccetera. Dopo queste cose dobbiamo impedire ad alcuni ministri disonesti che hanno offeso con parole sconce l'onorevole Laura Boldrini e quel certo De Luca che ha detto che l'onorevole Bindi deve essere uccisa. Ma il Presidente della Repubblica che fa? Lui ha il potere di sbattere in galera questi facinorosi. Mi sorge un dubbio che debbano rimettersi le mani i partigiani. Un attimo. Abbiamo visto il nuovo governo, fotocopia di quello Renzi. Sono subentrati alcuni nuovi ministri, come Valeria Fedeli, che sta alla pubblica istruzione, sostituendo Stefania Giannini, che non sapendo quanto fa 1 più 1 ha mandato i loghi dalla scuola. La Valeria, come ha parlato, dovrebbe essere molto vicina a noi, amica della CGIL, grande combattente di sinistra, femminista, e insomma dovrebbe stare vicina a noi. Cari compagni, dovremmo contattarla e fargli mettere nei libri delle scuole la resistenza, come è nata, e il grande sacrificio che ha riportato con i suoi oltre 80.000 caduti. Anche il nuovo deputato Marco Minniti è passato al Ministero degli Interni, sostenendo il dormiente Angelino Alfano, sperando che conosca la legge 645, comma 4, che vieta la moria del fascismo con la reclusione, onde impedire ai fascisti di Casaponte, Alba Dorata e altri di sfilare per le vie di Roma, medaglie d'oro della Resistenza ed altre città d'Italia, a meno che, senza vanto, che debbano rimettersi le mani i partigiani, sperando poi che non torni un altro Palmiro Togliatti dall'amnistia facile. Tutti i governi che si sono succeduti in questi ultimi anni, da Letta, Berlusconi, Prodi, D'Alema, molti fino a Renzi,
Perché non spiegano agli italiani perché mandano i nostri militari in tutte le zone di guerra? Siamo andati a dare fastidio prima all'Iraq, riportando a casa 37 morti e alcuni feriti. Poi in Afghanistan 53 morti e feriti. E laggiù le guerre continuano. Le TV ci fanno vedere il Grande Fratello, Amici, l'Isola dei Famosi e altre stupidaggini. Ma nessuno ci dice che stiamo rischiando la terza guerra mondiale? Il governo Renzi ha mandato 140 militari al confine della Russia. La Pinotti recentemente ha mandato in Libia altri 200 militari. Ma con tutti i miliardi che si spendono per le guerre, ricostruiamoci le case ai terremotati, aumentiamo le pensioni alla povera gente, che se pagano l'affitto non mangiano, e viceversa. I nostri giovani non hanno un avvenire, però si pagano profondamente i senatori a vita con tutti quei bei soldoni che prendono. Ma grazie compagni. Ora in un momento della sezione d'Appella Monaca che si prepara Roberto Mamuni della sezione